Oh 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 calma, calma, è vero che c'è una colpa di mercia però Ciao a tutti ragazzi, sono un coglione Non mi sono accorto che nel video precedente dopo 16 minuti mi hanno bloccato E non me ne ho raccorto che in pratica 16 minuti era il massimo che potevo fare E quindi ho detto un sacco di cazzate Ma in pratica ora devo andare a battere sonni, questo della blacklist Scusate se non sei bloccato, ma tanto non è che avevo fatto tanto Avevo solo finito di vincere i bounty I bounty, ah per sfidarlo schiacciare i due ma niente, i bounty qua sotto In pratica dovevo vincere, dovevo fare un totale di danni così Scusate ancora perché non sono riuscito a farvi vedere ma Purtroppo sto cazzo di questo, ho aumentato la durata sperando che Entriamo qua dentro Sì, vorrei modificare la macchina Perciò, no no i body kit non mi interessano Io ho le performance Moture Aspettate Se io faccio, no così la vedo tutto Ma io voglio modificare direttamente tutto Ah il motore, allora Posso prendere il motore da gara Costa, io ho 17.000 in banca Costa 5.500 Lo prendo dai non fa niente Poi potrei prendere nitrous ancora non è disponibile Turbo non è disponibile Quindi prendiamo dai la trasmissione Le trasmissioni Race Prendiamo quella da gara Abbiamo aggiunto tutto a carrello Sì dai Esk 4 via carrello Ok Ho speso un bel po' ma fa niente Dai Visual Ora possiamo cambiare colore alla macchina Ah si paga pure per cambiare colore Da quando? Vediamo colore rosso Dai No sono ancora innervosito per prima Dai Cioè prima intendo L'altra volta Fiamme tribali Ah ecco Budi lo posso prendere E vado a modificare il corpo della macchina Diciamo Prendo questo qua Lo faccio di colore nero Ma non perché sono Tipo qualche squadra in particolare Ma Non Provo perché mi piace il nero con il rosso Poi faccio No questo non lo posso fare perché non c'ho Ah e tinture dei vetri Nera Facciamo Questo niente Ok 5.000 ho speso in tutto Se vogliamo modificare le parti Dai dai Una volta è basta Una volta si può fare nella vita Due No questa Questa qua mi piace No Sì sì vai questa qua Proprio la Andiamo Più merdusa possibile Più pietusa possibile Uh torni indietro Dai che siamo pronti per battere sogni E quindi sì siamo pronti Eh Esco Ok la macchina ora è pronta Potrei andare a sfidare già il boss Il primo boss del gioco Minchia tutta nero non si capisce una cosa Oh madonna Che bestia Che bello Ok allora Sfidiamolo Con due Ah sono due gare in pratica Se lo abbatto vinco la sua macchina Ora devi fare tutto il video introduttivo Credo Ah sì ecco Parlerai in inglese Non posso saltare questo video Guardate Mo ricordo Questo mo ricordo Che macchina del cazzo per cento Una colso Che bravo Eccolo qui Dai Partiamo Dai che subito Devi ridare la tua macchina Già della prima data Che fai schifo Eh se perdo Dovrei dargli la mia No col cazzo Lì do la mia macchina Speriamo che questa volta Il video truffi di più Uh Uh Oui Uh E ha frenato subito Avete visto Avete visto Perché devo vincere io per forza Però io non c'ho L'n2o Lui sì Questo non è giusto Questo E' una nuta negativa Di questo qua Ma perché mi sta laggando adesso No A me non mi fa carini Di FPS Uh Se ne sta scappando Uh Calma Calma È vero che c'è una golf di matcha Cacchio Dai che ce le possiamo fare Salta No Dove vai Salta No No vabbè Non perciò di capire la battuta Qua sto cercando di battere Il primo boss del gioco No Dove vado Guarda la strada Stavo vedendo una cosa lì Ho visto una femmina nuda Una donna nuda Vai Sono Lanciato Dai che ce la vuoi fare Dai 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 che ce l'ho Questa curva è micidiale Che drift Wow Mamma mia Questo è proprio da film È proprio da film Cioè questo è un film Questo gioco Mi fa morire Troppo bello Dai che ce la possiamo fare Ecco un'altra stronzata Questa qua non ci voriva Dai Qua dobbiamo far valere La nostra bravura La mia bravura Dai testa a testa Chi vincerà? La mia macchina La mia macchina vincerà Un altro giro? Cazzo No Ma che fallo Questi giri devono assai Poi facciamo In pratica questo episodio Battiamo sonno Vediamo Meno a quanto può arrivare Visto che dopo 16 minuti Mi ha saltato il video Quello stronzo di action Oh Fai la curva per bene Bravo Questo stronzo di action Mi ha saltato il video Dai che ce l'ho qua Grande Oh ma che cazzo spingi Oh Calma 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 Oh Calmati Madonna Ecco che vado a sbattere Perché io Io può Io può andare a sbattere Io può Mina dai Dai che ce la puoi fare Non farmi stronzate Oh Oh Minchia No l'ho bloccato Però la macchina mia Si rova Prova Nero non si capisce niente Era meglio che faceva il contrario Ho rosso Davanti Nero Davanti Ho fatto un macello Ecco Ho sbagliato due strade Wow Salta ragazzi Gira di qua Vai Dai che ce la puoi fare Oddio mi sta per raggiungere quello Mi sta per raggiungere Mi sta per raggiungere Ma noi possiamo Noi possiamo migliorare Dando di qua Wow No dai Comunque Comunque cerchiamo di fare qualcosa di Giusto oggi Perché ho preso Sa stradina del cazzo Pure lui l'ha preso Dai che dobbiamo vincere sta gara Oppure anche la prossima gara Siamo già Quanti minuti Un'ora e quattro minuto Ho superato No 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 Forse hai capito un cazzo Sono io il re di questa gara No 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 Non mi devi superare No no Meno male che Non dovevo failare nessuna gara Oddio Dai Aspetta Restart per forza La devo rifare Scusa Dai che è tutta sta gente qui Oh oh Non mi è che pido Però Aspetta che qua dovrei batto La rifaccio Ragazzi non devo perdere Forse non mi ha capito Dai spieghiamolo No non devo perdere Veramente Non posso perdere il primo boss Oddio Le ancora le hai scommate in terra Sono rimaste Non devo perdere contro il primo boss Rifacciamo la gara Cercando di vincere Ecco lo che sta arrivando Ma che bravo Ok bravo Bravo Oh guarda come si ferma Ma no Un millimetro più avanti Non vale Dobbiamo essere pari Ecco ho fatto una partenza di merda Dai che ce la possiamo fare questa volta Dai non facciamo Dai prima non avevo pure bloccato la strada Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare No ma no C'è sto brutto vizio Ora mi sono preso Ti devo schiacciare quel tasto Perché mi piace Devo imparare un po' a premere il frito a mano Normale Senza Quel tasto lì Quel tasticino lì Dai che ce la possiamo fare Dai che ce la possiamo fare Sento sempre una cura Uuuuh Ragazzi Questa è bravura Non c'è il ciambellone qui Non c'è un ciambellone sopra qui Questo è un cartello in pieno ragazzi Da notare la targa con la scritta Need for speed most wanted Non possiamo fare Uuuuh eccolo là Cioè il nome sta lontano Però mi raggiunge alla fine Non so nemmeno io come sto riuscendo a saltare tutti Questa scena epica Da film proprio E va a sbattere Pure nel film andrà a sbattere Cioè dovrebbero fare un film Con la scritta Need for speed silver di X Sarebbe fantastico Sarebbe un film epico Deficità assurda Dai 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 Gua Cioè ma che c'ha le gomme slick da cosa L'ho appena notato C'ha delle gomme strane c'è Perché quello là sta ancora lontano Cambia la marcia Cambiamo visuale intanto Proviamo sta visuale Che curva Che curva mostruosa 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 E quello là non c'è più Sto vincendo io Facciamo la curva del cazzo Vai Prisa larga Così che bisogna prenderla In traiettoria Non è che sto facendo bella strada Anche bella traiettoria sto prendendo Sei questo cibo No ho sbagliato tasto Gli usati Fino a mano Ecco guardate Vite visto che belle curve che faccio Fino a mano E imparare ad usarlo Ad utilizzarlo Dai che ce la puoi fare Ah ma questa è la polizia qua attorno Vedo il polizio Ma che Vedo il polizio Il polizio Come si dice poliziometro Ecco Sopra sotto Lo specchio che si misura Non l'avevo mai notato Comunque Deve stare per forza La polizia qua attorno Dai sarebbe epico Con la polizia Bello proprio Dai che non sto capendo niente Dai Andale Andale Ok qua Questa curva è bella Ecco che comincia a piovere Il piove addosso Cambiamo visuale Perché piove E quindi E quindi si Cambiamo visuale Perché piove Questa volta Questa volta Ho molto vantaggio Quasi 500 metri di vantaggio Di stacco Su di lui Devo cercare di farcela Devo cercare di fare E se vado a perdere La prossima gara Forse devo rifare tutto da capo E il cioo mi dà Molto fastidio Mi darebbe Molto fastidio Ecco qui Le gocce sulla macchina Guardalo Proprio le gocce sulla macchina Ma solo sulla mia macchina Piùve No no Perché vido la pioggia Solo sulla mia macchina Oh Sono io che vido male Non lo so Vido la pioggia Solo sulla mia macchina Ragazzi Sulla macchina mia E basta Ho vinto Treniamo pure tanto Il tempo non ci interessa La goccia sulla fotografia Si è bagnata la fotografia Allora Prossima gara High Gland Questa invece è la gara di prima Credo La gara iniziale che ho fatto Si infatti No Si infatti No Si Oh Non c'ha le luci Non accendi le luci Quello Si la gara iniziale Però al contrario Cioè non la gara iniziale La gara La prima gara che ho fatto Con la piatta Minchia Ragazzi Che potenza Allora Allora Stradina Oddio No Mai sia più Come una palla da biliardo Da carambola Una palla da carambola Sono stato Puro Dove butto adesso Sinistra o destra Sinistra Seguiamolo Ha preso la scorciatuia Allo stroppo Non vale Non vale Tu non puoi prendere la scorciatuia Sei un boss del giubo Devi rispettare Devi rispettarmi Non devi prendere Le scorciatuia Perché lo raggiungo Cioè il sole davanti agli occhi Mamma mia Uh Chi è questo qua Uh Mi sono andato a sbattere Ma dai che ce l'ho fatto Dai Cambio visuale Dobbiamo cercare di difendersi Cioè sto gioco è epico Dai ragazzi È proprio bello È proprio bello Bello Rob No Lì c'è la scorciatura Tuia cazzo Dovevo prenderla Ora la prendiamo la prossima La prossima ci buttiamo Ecco qua Stradina del cazzo Però a me è sempre un po' Troppo lenta la macchina Da sto punto di vista Invece ora è sempre più veruta Ma che cazzo Ah eccolo dove sta Non lo vedevo Nemmeno una specchietta La prendi tu Io penso a prendere Sa strada La prendi tu La scorciatura Minchia ragazzi Che curva Cioè un pilota professionista Non riuscirebbe nemmeno A fare delle curte del genere Cioè Non sono Che culo Non ho preso Che cazzo Succede Ah ho fatto il salto E quindi Mi deve cambiare la visuale L'improvviso Mi fa prendere paura No Nostra visuale mi piace Però Non lo voglio lasciare Cioè Sono nato con questa visuale In terza persona Perciò Devo rimanere con questa Anche se mi piace Quella là in prima persona Vai vai Soprattutto nei giochi di guida Fantastico Allora ci buttiamo da sta parte Perché Dobbiamo prendere la scorciatura Dove cazzo sta Dove cazzo sta Sicuro che la vuoi prendere? Sì La voglio prendere Ho rischiato brutto Ok Ecco qua Dai Dai Che ho vinto Dai che ho vinto la nuova macchina Dai che ho vinto Tutto la nuova macchina Tutto tutto la nuova macchina Dai Bravo Allora Cash 5000 Sonni ho battuto Ho battuto il numero 15 Della blacklist Vai Ah posso scegliere uno di 5 Ah posso scegliere 5 bonus No non mi interessano Allora Uno di questi 3 dovrebbe farmi vincere la macchina Quindi Questo Sì è la macchina Questa è la macchina Ho vinto la macchina E ora Questo cos'è? Ho vinto soldi a cazzo Potevo vincere anche kit di riparazioni Ma no Ho vinto la macchina E soldi Chi è questo? Next rival della blacklist Numero 14 Vince Killik Taz Ho chiamato Taz E questo pazzo Eh sì È bravo Ok Ok Sonni l'ho battuto Abbiamo battuto il primo boss del gioco ragazzi Siamo arrivati al secondo Taz Non mi interessa guardarlo Sto truzzo di merda Eh Purtro Piuttosto noi dobbiamo andare a vedere La nuova macchina Che abbiamo sbloccato Che dovrebbe essere da qualche parte qua Perché ora la Fiat Punto la possiamo abbandonare Cioè l'abbiamo modificata solo per sta gara Ho perso soldi solo per sta gara Ok Noi dobbiamo andare a vedere la nuova Golf Ok Ehm Dov'è? Cars Select Sì Volkswagen Golf Eccola qua Non la voglio modificare La voglio lasciare originale Semmai solo il kit estetico parlo Vabbè dai Oh Per questo video è tutto Ragazzi È durato un pochino Ma fa niente Ehm Ricordate di lasciare l'iscrizione Ehm Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 ciao